e vedo due volte ci andavo con la sorella ha detto no ma c'era una volta di quella gialla che mi avvicinavo a di sopra da me e lei quanto che l'ho fatto? sei venuto? un giovedì e due ci andavamo a ricontrare mi vado a dare cucina tu devi intrufolare lui è Luciao, ci avevo come se stavo mi sono cugino di ciccarelli no ma te la vorrei mia cugina che tu mi sono anche la gina della sorella provandaci amica il gina fa parte del consiglio comunale il gina è un politico e lei sta lavorando oh dammi una mano però eeeh buona buona scusa buona e buona rupa buona e buona rupa scusa buon rino non fateci a buon va eeeh vola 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 e li vola il gina fa buona sentire il cuore vuole o va a facciar trovare sì ma lo fa uko c'è città la gina di la sorella io ho detto ma la riesce più bene come m'ijere ma la riesce più bene e come m'ijere e nel mezzo questo sol ne sta sperando E vola, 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 e ritrova nel tavolo, se il figlio con il volo, come c'è tu va.